I'm a new rock video Cosa? E ciao a tutti ragazzi sono altri bentornati sul mio canale Sarò ancora qui con Johnny Per GTA 4 de Lost and Damned La scorsa missione Lo dico dopo la chiamata Abbiamo fatto una missione bellissima Cioè Abbiamo fatto veramente saltare in aria tutto A un casello Mamma mia Cioè Fotonico Oggi siamo ancora qua Nel Bronx Con Elisabetta Torres Tra l'altro questo posto Già con i cobelli che abbiamo avuto modo di assaporarlo Allora continuiamo così No A un metro posto And you won't breathe E sta bene I'll ask you soon And don't worry about my friend Johnny He's ugly but he don't bite Andreas Andreas Why do I pay you to protect me? You don't do nothing I don't want no fucking excuses Get the fuck back in the kitchen Jesus Hey Johnny boy What's up? You had a good time the other day with those boys Men and their motorcycle Sure Why we need to hit that combo so hard You know all these bodies can't be good You don't think I could survive out here if I wasn't dropping some people Tutti vorrebbero una donna così Ammettetelo Sta qua c'è dei coglioni così grossi che se li pesta I hate you even more, right? Now you're starting to sound like Billy They're gonna hate you Because you're a woman in this macho fucking world They're gonna hate you Because you're from the island Stupid people think Latinos ain't worth shit in this town You're the big boss And you me These bodies gotta come with it Okay I came up From a rough background Man trying to turn me out When I was 14 years old I fed him His balls I'm just saying you should limit your casualty Voglielo dire Che ne fa ancora di più I got a reputation in PR No man touch me after that I ain't saying all men are bad Fatti si è sposata tre volte Adesso ho detto basta C'ho la donna Agli ordini signora Vai in aeroporto a prendere il corriere della droga Mamma mia Sublime proprio Ok No ci voglio chiedere Un'amica mi ha chiesto di faggiare il numero di telefono All'agenzia Di taxi del suo fidanzato Mallory Si chiama Velick at the prices Quindi se lo chiamo Non risponde Nooo Che brutto Ci ho sperato Che rispondesse Roman Non è proprio un cazzo Da moto questo eh Diciamocelo chiaramente Comunque Dritto di vì C'è da andare all'aeroporto Quindi tipo Va tagliata tutta la mappa Cosa? Ah Ok zio Va bene Accetto D'accordo No deve essere un glitch per forza Deve essere un glitch per forza ragazzi C'è da andare all'aeroporto Comunque eccoci Per diventare dentro l'aeroporto, forse no. No, siamo a moto. Merda, Johnny. Cosa? Sì, non c'è lanciacate, ma c'è lancio a questi. Buon a te. Speriamo le sbirri, usiamo questo. Zio, però, usiamo questa. Scherzo. Via. La remota è pericolosissima. La mia vita potrebbe finire in un secondo. Tre stelle, merda. Giù. Ha laggato a merda. Bellissimo. Vai, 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 vai. Merda. Eh, sta ruta è piena di piombo, eh. Te ne sei accorta ora, eh. Vero? Oh, oh. Oh, oh. Via. Buono, buono. Oh, la mongolizia. Oh, la mongolizia. Oh, cazzo. Oh, cazzo. Ok. Ok, il peggio è andato. Tanto che nascondersi dove sta la polizia proprio non è il massimo. Adoro. Vamos. Pulito. Pulitissimo. Iper mega pulito. Cioè, raga. Ma davvero. Pulitissimo. Aspetta, aspetta. Buono, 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 buono. Sennò qua si rischia di fare. No. No, perché poi il suo gioco glitcha. E ora vamos al hotel de cinco estrellas? Sì, esattamente quello, andiamo. Vieni qui. Brava. No, sennò poi glitch la lascio lì. Destinazione. Perché non lo capisce. Comunque ci siamo. Benissimo, riportatemi un attimo al rifugio perché devo assolutamente rinnovare la mia salute perché così sta messa malissimo. Ok. Get up, park. Ok, niente problema. Eh, poverissimo, c'è 17.000 dollari. Mamma mia. Non c'è musica. Non c'è musica. Passeremo, passeremo. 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 Passeremo.